Westele, basta, finito, discorso chiuso, non guardate le tv, le trasmissioni, spegnete tutto, i giornali non comprateli più, finito, ricominciamo, incomincia il campionato e come dice il buon Stefano adesso gas, adesso gas, diamo il gas, rettilineo finale e via, basta, me ne frega più cavolo, non mi interessa più niente, basta, se mi auguri le cose brutte ti blocco e non ne parliamo più, forza Inter, forza ragazzi, dai, dai, su, forza, rettilineo finale, rettilineo finale, qua dice Stefano gas, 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 avanti su che c'è voglia di far festa qua, c'è voglia di far festa, e vaffanculo a tutti quanti, gas, gas ragazzi, gas, e adesso gas.